Mi ha scattato sto coso, ragazzi, mi voglio fare, perché la verità, mamma mi pensa a venire se può proprio stare, perlomeno scelgo con un bello tupo, ma sempre se mi lo sape fare, mi fate capire come si fa, prima se lo sape fare è buono con buccia, sto coso, avete visto la voce? Spettacca, è venuto bene qua, ma adesso non ci riusciamo per minuto, ecco qua, ma ci ho fatto la cotta, va, se metto questo dentro, signor Marit, se metto questo dentro, cosi, cosi, Marit, quando è, ragazzi, quando è, ma, mi la ha detto, ma me la è bella così, troppo bella, troppo bella, troppo bella, troppo bella, davvero, ecco qua, Marit, troppo bella, così, vi piace o due bandi, qua, la rosace di scena, spettate, mangia con già bene, mamma, non ci danno bella, spettate, ecco qua, Marit, ma è bella, troppo bella, troppo fresco, mi piace? Comunque, buongiorno e passi, è un bello basso, scusatemi di nuovo, e buon brazo a tutti, se ne fate l'uno e mezzo, mi mangio qualcosa.